Ce la faremo mai? Savate per i primi 10 minuti Confronto un mobiletto che è allo scherzo Per i primi 10 minuti Un arancino di troppo Scunto, ammi sentito Un verde sulluvio Un verde sulluvio Un verde sulluvio Inquadriamo il trabucco, molto bello, complimenti, ecco. Non so quanti giga ho ragazzi. Sottolineo il mio ruolo fondamentale, un po' di scena. Sì, se non torniamo sapete perché. Proprio buco.